C'ho gli infrarossi, però buono Ma qui c'ha questi roghi, quasi quasi Ma cos'è ma che non c'ho le cure Vabbè Io non ho munizioni Che vuoi Medi, ce ne ho diciamo Ce ne ho 500 Sperano in fondo, in città Che cazzo sono Ah sì, eccole Ah, sono tutti diversi Oh, c'è la terapente stede Sì, sì Quello si porti prima Sei... è 3 contro 3? No, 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 non è 3 contro 3 Eh... è 3 contro 2 Ma sono morti tutti... Oh, e... no, qua questo Ma non sono di là, guarda Stai notando di là Stai notando di là Stai notando di là dove in città Non lo vedo più a pari Raga, che piano di armi... Sium Abbiamo di tutto Che capirà da te Io io Non mi ha fatto cacchina Che un po' d'osso No, ne ho fatto già un padre C'è un nemico, c'è un nemico Stava arrivando ai compagni E li ho dovuto sparare Sennò poi arrivavano ai rinforzi C'è un nemico Che fai? Fai rispondere, no? Quindi è 1 contro... 3 contro 1 1, 1, 1 Oh, mi sparano Sennò lì Qui Ha jumpato Allora è 1 contro 1 Ha jumpato 1, 3 contro 1 3 contro 1 Quella roccia lì si rompe Ok Non lo so Sì, pronte, va Che fai? L'ho pushato L'ho tramite la tempesta Perché mi sale? Ok, 1 è morto E' rimasto quello lì? Sì Sì Non l'ho ammazzato Eccolo qui Vai Sì C'è spuglia, vero Raga vittoria epica Con la topa La topa La topa Squitta squitta proprio Sì squitta Sì squitta Sì Bella partita Lasciate like Iscrivetevi 100 iscritti Ragazzi Allora Sì insomma Sì Sì